7, 6, vengo messo, 5, 4, 3, 2, 1, 6 Destra 3, secca, lascia, 60 Anticipa taglia, destra 5, infila, sinistra 6, lascia Per all'albero, sinistra 4, meno, secca Infila, destra 3 Infila, sinistra 5, meno, lascia, 40 Array, ritarda, tornante sinistro, gira, non tagliare In destra 5, lunga, tieni Per sinistra 4, secca, aggancia, tieni Per, ritarda molto, destra 3, lunga, gira, non tagliare Tre lunga, gira, non tagliare Allargati e poi chiudi là Vai, lascia, 80, stai a destra Ai paletti, attento, sinistra 3, meno, aggancia, scivola Infila, destra 3, meno, secca, sconnessa, lascia In sinistra 5, tieni E stacca, per destra 3, non tagliare, lascia Per, ritarda, sinistra 2, secca, lascia, 40 Al blu, ritarda, destra 3, meno, lascia 3, meno, lascia Infila, sinistra 6, lascia Ritarda, sinistra 3, meno, non tagliare, lascia Infila subito, destra 6, secca, andiamo 40 Al blu, ritarda, destra 3, non tagliare 40, stai a destra, è imposta bene Ai rovesci, inversione sinistra, sporca 40 Sinistra 6, 80, due meglio Al piro, destra 6, 80 Poi al piro, sinistra 4, meno, sporca, taglia tanto, 40 Allo spigolo casa, destra 5, meno, secca, 60 Chicane da 3, ingresso a destra Per, allo spigolo casa, destra 5, secca, andiamo 60 A cartellino, aggancia, destra 4, molto sporca Ok, questo è quello molto sporca, lunga, tieni Stai agganciato Infila, sinistra 5, aggancia Vai 40 Destra 5, lunga, tieni In ritarda, sinistra 4, meno, secca, aggancia 4, meno, secca, aggancia Per ritarda, sinistra 4, secca Andiamo subito, in destra 5, lunga, lunga Aggancia molto Per, alla zebra, ritarda, sinistra 2, gira 2, gira la zebra Per, sinistra 5, secca, 5 secca Meglio di 5, destra 6, lunga, scende Per, destra 5, lì giù, 50 Dolce, eh, sinistra 5, sul dossetto Infila, destra 5, non tagliare 5, non tagliare, 50 a pista Destra 5, taglia, per sinistra Subito, destra 5, meno, non tagliare la ascia In destra 5, per sinistra 5, lunga, chiude sul dossetto In destra, aggancia In sinistra 5, aggancia In destra 5, meno, aggancia Per, al palo, sinistra 5, aggancia Andiamo 50 Sinistra 5, meno, tieni 5, meno, tieni Occhio qua, per destra 4, meno, aggancia 4, meno, aggancia Vai, 106, sinistra Bravo Destra 3, più, secca, lascia E stacca dopo in ritardo Destra 3, meno, meno, secca Vai un po' l'archetto Frena e buttala dentro 50 Sinistra 6, per destra 6 Tutto giù, per dosso dritto 60 Sinistra 5, in Sinistra 5, lunga 5, lunga Per, alla casa Destra 5, secca, 40 Al piro, sinistra 5 Stacca per all'angolo casa Ritarda molto Sinistra 2, gira, sale Diventa 1 Vai che diventa 1, 40 Sinistra 6, per destra 5 Andiamo 200 a pista Molta attenzione lì su Destra 5, stretta, falla piena Per, ritarda dopo Sinistra 4, secca 4 secca dopo Subito destra Andiamo 50 Al vuoto, destra 5 Sul dosso, che buona 40 All'albero, sinistra 5 Lunga, lunga Diventa 5 meno all'albero E aggancia dopo 60 Entra Destra 6, 50 A pista Agli alberi Molta attenzione Sinistra 5 In destra 4 Lunga Sporca, non tagliare Sporca, non tagliare Per all'albero Sinistra 5 Secca sul dosso Tutto giù In sinistra 6 Per Aggancia destra In sinistra 6 E ritarda molto Destra 3 meno Taglia 3 meno taglia Occhio va staccato dopo Per molta attenzione All'ingrocio In versione destra Non tagliare Versione destra Non tagliare 40 Sinistra 5 Lascia Per destra 4 Sfiora Secca 4 sfiora Secca In fila Sinistra 5 meno In fila Destra 5 Tieni In sinistra 4 Tieni Stacca Subito Destra 3 meno Secca 3 meno Secca Tutta bene l'uscita Ritarda Sinistra 4 Meno Lascia Tutto giù In sinistra 6 Falla andare Vai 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 Allarga Sinistra 6 40 Abilo Sinistra 5 Tieni 40 E alla Zebra Attento Destra 3 Secca Taglia Agancia Per ritarda Sinistra 4 Secca Lascia Vai che buona Vai vai Falla andare Per sinistra 5 In fila Destra 4 Secca In sinistra Stacca Ritarda Destra 3 Meno Secca Lascia 3 Meno Secca Lascia Sfrutta bene l'uscita Per sinistra 6 Lunga Bravissimo In fila Destra 5 Tieni Per sinistra 5 Tieni Lunga In Vai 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 In attenzione Destra 4 Meno Secca Non tagliare 4 Meno Secca Non tagliare In fila Sinistra 5 Lascia Andiamo 40 Vai vai Sinistra 5 Liscia Lascia In fila Destra 5 Secca Lascia E stacca In destra 3 Secca 3 A paletto Bravo 3 150 A pista Molta attenzione Alla Zeb Stacca In versione Sinistra Sporca Meglio di 10 Per destra 6 Andiamo 40 Destra 4 Non tagliare 40 Guida pulito Qua Destra 5 Meno Lunga E stacca Dopo Molta attenzione Ritarda a palo Sinistra 2 Sporca Non tagliare 40 Destra 3 Sporca Non tagliare In sinistra Aggancia In ricorda Destra 3 Meno Tagliala Tagliala Quella 50 Sconnessi A rail Sinistra 5 Secca Agganciala Entra bene 40 Destra 5 Meno Lascia 5 Meno Lascia Per destra 4 Meno Sporca Non tagliare Occhio In destra 4 Non tagliare Ancora Per destra 5 Per ritarda Sinistra 4 Meno meno Lunga tieni Meno meno Lunga tieni In attento Al palo Ritarda Destra 3 Meno Secca Tagliala Tagliala Questa 40 A rail Destra 4 Meno Lunga 4 Meno Lunga Lascia Stacca Fine rail Subito Al palo Destra 2 Più aggancia 2 Più aggancia In sinistra Lascia Occhio in uscita In sinistra 6 Lascia Alla zebra Ritarda Sinistra 3 Secca Lascia Vai Falle andare Qua Vai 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 Destra 6 Tieni Per molta attenzione A fine rail Tornante Sinistro Gira Puliti Di seconda Vai 100 sinistri Bravo Molta attenzione A rail Tornante Destro Lascia Tornante Destro Lascia 50 A fine rail Ritarda Tornante Sinistro 40 Destra 3 Lasciala Prendile E falla andare Bene Petra Fa lascire Destra 5 Secca Lascia Per Destra 6 150 Stai a destra Alpiro Lissù Sinistra 6 Tieni Per Destra 5 Secca Lascia Dolce Con lo Stex Ancora Tutto Giù Dosso Stai a sinistra Per Cartelli Blu Destra 5 Tieni E in fila Sinistra 4 Meno Meno A gancia Secca A gancia Secca 80 Stai a sinistra Agli A per Ristacca Destra 2 Più Non Tagliare Subito Sinistra 2 Più Non Tagliare Poi Lascia Per Sinistra 5 Lunga Tieni Per Destra 4 Secca Non Tagliare 40 Molta Attenzione Al marrone Sinistra 3 Meno Sottosso A gancia In a gancia Destra 5 Lascia Occhio Qua A gancia Destra 4 Meno Meno In a gancia Sinistra 3 Secca 3 Secca In attanto Sinistra 3 Lunghina Chiude Occhio Traiettoria In attanto Ritarda Destra 3 Meno Non Tagliare Scivola Questa Cira Non Tagliare Accordala Bene In ritarda Molto Destra 3 Meno Sul Ponte Al gancia In Destra 3 Non Tagliare Poi Sporca 50 150 Scusa Al fine Staccionata Molta Attenzione Ritarda Molto Sinistra 1 Secca Sporca Non Tagliare 100 Sinistri Destra 4 Meno Sporca Non Tagliare In Destra 1 Sporca Non Tagliare 1 Sporca Dopo Pulito Di uscita In Sinistra 4 Meno Secca Andiamo 50 Al palo Ritarda Sinistra 3 Meno Aggancia La 40 Destra 5 Secca Non Tagliare Andiamo 100 Al fine Rail Sinistra 2 Più Lunga Aggancia Lieni Aggancia Alla fine Per Attenzione Destra 3 Meno Secca Sporca Aggancia In Sinistra 5 Non Tagliare Vai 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 Stop